quante bella giovinezza che si fugge tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza queste bacco e arianna belli e l'un dell'altro ardenti perché il tempo fugge inganna sempre insieme stan contenti queste ninfe ed altre genti sono allegre tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza questi lieti satiretti delle ninfe innamorati per caverne e per boschetti an lor posto cento agguati or da bacco riscaldati ballon salton tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza queste ninfe anche hanno caro da lor essere ingannate non può fare a amor riparo se non gente rozze e ingrate ora insieme mescolate suonon canton tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza di doman non c'è certezza di doman non c'è certezza questa soma che viene rieto sopra l'asino e sileno così vecchio è ebro e lieto già di carne e danni pieno se non può star rito almeno ride e gode tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza mida viene rieto a costoro ciò che tocca oro diventa e che giova aver tesoro s'altri poi non si contenta che dolcezza vuoi che senta chi ha sete tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza ciascun apra ben gli orecchi di doman nessun si paschi oggi siamo giovani e vecchi lieti ognun temmine e maschi ogni tristo pensier caschi facciam festa tuttavia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza donne e giovinetti amanti viva bacco e viva amore ciascun suoni balli e canti arda di dolcezza il core non fatica non dolore ciò che esser convien sia chi vuole esser lieto sia di doman non c'è certezza grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti